Buongiorno a voi, cari concittadini e cari collegionali. A me in questi momenti di delusione mi viene sempre la voglia di scrivere o recitare qualche poesia. Io non recito le mie poesie, non per qualcosa, non le recito semplicemente perché non ne sono capace. Quest'oggi farò un'eccezione sperando che vi possa far suscitare qualche emozione. Questa poesia è proprio una poesia scritta per i politici, che i politici hanno veramente bisogno di essere spinti, forse guidati per non insistere a fare gli stessi errori. Cerco comunque di essere il meglio possibile per recitarvi questa poesia. Questo sarà il primo dei miei gesti, dei miei atti per ribellarmi. Io mi ribello. La poesia si chiama Politico e Politicanti. Ascoltate, amici vicini e lontano, ma come ragiona lo cristiano, che ave tutta a portata di mano e pensa all'amico e non allo sano? Ve conto chi vive in sto mondo, cose vante e parra con l'inganno, vola conto e minchiate va con danno, e non sape che lo suo parlare fa danno. Con da faccia quando nel momento pronto per lo povero e fallo contento. E che stessa musica e lo stesso canto è a bella favola di copaia lo conto. Che potere ave uno che non è noto? Tu fai credere a tutti di essere un gnadro, pecchiddo che ha fatto vale un pupillo, ma non credere che vale un cavallo. Ma quanta minchiata andavo a panna, non vede che casa finì una manna, mi pare un cane che muzzica e zanna, pare un giontolo che non è da chiesa a penna. Quando ne abbiamo visto cavalli a correre, tu che parre, suo coraggio fannillo vedere, e se parre che la verità spagno non avere, ma se non si è capace cerca di sperire. Per comandare ci vuole l'uomo di valore, ci vuole uomini che sanno che è l'onore, che conosce la fatica delle travagliature e che fanno per le gente, lo fanno per amore. Buona giornata.